Chers amis, je vous traduis maintenant l'appel de Père Fernando Maria Cornet sur la chaîne L'Horizon des événements, dont je vous ai déjà traduit plusieurs vidéos. Il fait un appel aux cardinaux en demandant que ceux qui savent au sujet de Benoît XVI, qu'ils parlent. Et je vais vous traduire donc son appel. Purissima, senza peccato Ô concepita. Marie conçue sans péché, Ringrazio la dottoressa Barbara Tampieri che vuole ospitare nel suo canale questo mio piccolo intervento e anche a chi vorrà permettere che queste mie parole abbiano diffusione nelle proprie bacheche dei social o in un canale YouTube o in qualsiasi altro mezzo, perché credo che sia una cosa importante. In quest'ultimo periodo sono stato molto interpellato da tantissima gente riguardo a questo conclave che sta per organizzarsi. Una cosa è molto importante. In uno dei salmi si dice: tu hai dato, Signore, i tuoi precetti perché siano osservati fedelmente. I precetti del Signore sono dati perché siano osservati fedelmente. Non in un modo qualsiasi, ma fedelmente. Non alcuni, quelli che piacciono di più a noi, ma tutti. Perché ogni singolo precetto del Signore ha un valore. E se il Signore lo ha dato è perché deve essere eseguito così come Lui lo ha dato per il nostro bene. Può darsi che non siamo in grado di capire pienamente o parzialmente talvolta il bene di avere seguito il suo precetto. Ma il Signore lo ha detto nel Vangelo che se non siamo come bambini non entreremo nel regno dei cieli. E i bambini non è che capiscano tutto. Nel regno dei cieli saremo adulti in grado di capire tutto. Per adesso dobbiamo conformarci con obbedire alla volontà del Signore. Ed è anche questa la ragione per cui ci sono le norme, le leggi, i canoni nella Chiesa Cattolica, per darci sicurezza, certezza, per togliere confusione, dubbio, angoscia se il nostro agire, il nostro procedere è conforme o non è conforme alla volontà dell'Altissimo. Non dimentichiamoci che la legge fondamentale della Chiesa, che è esplicitamente indicata nel Codice di Diritto Canonico, è la salvezza delle anime. E allora è per questo che noi facciamo tutte queste cose, cerchiamo di essere il più che possiamo obbedienti alla volontà di Dio, attraverso l'obbedienza a tutte queste norme, a queste leggi. E allora noi ci troviamo di fronte a questo particolare periodo, l'ultimo periodo in cui abbiamo avuto per più di 12 anni praticamente un non papa, un antipapa. Per quale ragione? Proprio perché non sono state eseguite tutte queste leggi, tutti questi canoni. Abbiamo ascoltato le testimonianze di tanti laici che hanno studiato la questione, insieme ad altri sacerdoti consacrati abbiamo anche noi studiato la questione approfonditamente e siamo tutti arrivati alla stessa conclusione, che qui non c'è stato veramente un papa nella persona di Jorge Mario Bergoglio. Ovviamente io chi sono per proclamare pubblicamente? Non ho l'autorità perché non sono un cardinale, non ho mai desiderato e non ambisco neanche in futuro a diventarlo, non mi interessa semplicemente. Non ho l'autorità per proclamare pubblicamente in modo definitorio che lui è stato un antipapa, questo devono farlo i cardinali. E i cardinali, alcuni almeno, sanno di questa questione e la sanno molto bene. Io personalmente ho inviato le mie opere al prefetto del Supremo Tribunale della Segnatura Apostolica, Cardinal Mamberti, con lettere indicative di che cosa era contenuta in ciascuna delle opere, in momenti diversi, e che cosa chiedevo
il suo intervento per Et je indagare demandais son sulla intervention questione, pour enquêter mai sur la avuto una question, mais je risposta n'ai jamais eu de di réponse nessun genere. d'aucune sorte. Altrettanto ho fatto con un J'ai fait altro la même chose cardinale, avec un autre attraverso una cardinal à persona travers molto vicina a une personne lui, très proche perché mi era à ce stato chiesto, cardinal. gli ho fatto arrivare Je anche lui ai il fait mio primo parvenir libro, Habemus mon Antipapa, livre Habemus Antipapa, neanche un accenno pas même alla un soupçon de questione. réponse. Il cardinal Tuccio Le Fernandes, cardinal anche Tuccio lui, è Fernandes, a lui aussi, est conoscenza perfetta parfaitement delle mie conscient opere, de mes per œuvres, quanto, secondo lui, dans la a mesure capo où, di quel selon lui, dicastero per l'ordine qui est della le fede, sono responsable stato du dicaster de giudicato, la doctrine de la processato, foi, giudicato e condannato j'ai senza été che mai, jugée, éprouvée, peraltro, mi sia condamnée sans arrivata la jamais, en convocazione a fait, avoir reçu partecipare a de una convocation qualunque d'assister à un udienza di procès quel ou à une processo. audience. Non ho avuto conferma del Je processo, n'ai même della pas eu sentenza, confirmation ma du procès, semplicemente un documento che mi ni è de la stato poi sentence, mais j'ai consegnato, simplement eu un nel quale si document qui m'a été parlava, livré, dans si lequel diceva, il a été firmato dit, dal Papa e signé non par c'era soi-disant la le pape, firma né la mais il n'y avait controfirma aucune signature, né di ni lui, contre-signature Tuccio de Tuchos Fernandes, Fernandes, né ni di du Jorge pape Mario lui-même, Bergoglio con il ni nome di de Jorge Mario Francesco. Bergoglio avec le nom de Hanno François. firmato altre persone. C'est d'autres personnes qui ont signé à leur Però place. non può dire di non conoscere Mais la cependant, il ne peut questione. pas dire qu'il ne Sappiamo connaissait pas le molto bene anche problème. per la testimonianza che ha offerto e ben Nous connaissons aussi le comprovata da témoignage parte di Andrea bien Cionci, dottor éprouvé Andrea Cionci, d'Andrea Cionci, giornalista che ha le inviato journaliste qui a documentazione molto envoyé cette importante al documentation très riguardo al importante cardinale concernant Pietro Parolin, segretario di la Stato. question Anche de lui la conosce démission valide molto de bene Benoît la XVI questione. au secrétaire d'État Pietro Parolin, È stata qui presentata connaît donc très bien un'istanza la question. riguardante questo particolare dell'invalidità della rinuncia di Benedetto XVI e del non papato, Donc le dell'antipapato cardinal di Parolin Jorge est Mario tout à fait Bergoglio conscient presso il Tribunale Vaticano. de cette question de Abbiamo avuto l'invalidité de la conferma in renonciation de Benoît quest'ultimo XVI et donc de periodo di l'antipapauté de un'udienza che hanno Bergoglio. concesso a Andrea Cionci, dove è stato interrogato in qualità di Andrea Cionci a testimone. été Però interrogé comme ancora non témoin c'è una pendant des heures sentenza, au Vatican non à c'è ce una sujet. dichiarazione sui Mais risultati il n'y a di toujours pas eu de quel résultat par processo, rapport di à ce quell'istanza. processus et à cette instance. Eppure il problema c'è. Et le Almeno problème queste existe. persone lo Du moins, sanno. les gens Ma nessuno ha voluto le sollevare savent, la mais personne ne veut questione. Abbiamo soulever la assistito question. in questi ultimi periodi, Nous avons questi été ultimi témoins giorni dopo la morte di Bergoglio, après ces derniers jours, che après la mort de alcuni Bergoglio, cardinali que parlano certains cardinaux di un parlent problema molto d'un grave problème all'interno della très sérieux Chiesa, au uno sein de stato di l'Église, d'un confusione, état de schisme, di d'un état de pericolo di confusion et de scisma. danger de schisme. Però non accennano a questo che è un Mais problema ils ne serio e deve mentionnent essere pas risolto e deve le essere problème risolto sérieux qui doit être prima résolu en premier, avant le conclave, dell'inizio del conclave. avant Per le quale début du ragione? conclave. Perché Et pour se quelle venisse raison? confermato Parce que si che c'était Bergoglio è confirmé stato un que Bergoglio était antipapa, un non solo antipape, deve non essere seulement annullato tutto doit quanto être del suo annulé pontificato, tout ce qui che non concerne son sarebbe stato pontificat, tale, qui n'aurait pas semplicemente un été abuso, un'usurpazione, ma valide, dovrebbe essere anche que chiarita la c'était une questione usurpation, effettivamente che i mais cardinali également da lui tout doit creati être non clarifié le sono fait que tous les tali cardinaux qui ont été e che créés par lui ne entrando sont in pas tels, conclave questi non et que cardinali, si ces perché non-cardinaux creati entrent en da un conclave falso parce qu'ils ont papa, été créés par un faux pape, rendono nullo e ils rendent ce invalido conclave quel nul et conclave. non avenu. È così la norma della C'est Chiesa. ça la règle Molto de chiaramente l'Église. lo è C'est specificato clairement nel numero spécifié 33 dans le dell'Universi numéro Dominici 33 de la Gregis Universi Giovanni Paolo Dominici Gregis de II, Jean-Paul quando ha II, detto che nessun'altra lorsqu'il dit dignità qu'aucune autre dignité ecclesiastico-civile al di fuori dei ou civile cardinali en dehors des elettori cardinaux possono entrare, électeurs prendere ne parte peuvent attiva, entrer cioè et nel momento della participer votazione activement non au possono moment du vote. Ils ne agire peuvent pas. loro, chiunque non sia veramente un cardinale Ceux qui ne sont elettore. pas des vrais cardinaux. Altrimenti, come dice poi nel numero Sinon, 76, comme il che le cosa dit dans le diventa? numéro Nullo 76 de invalido l'Université tutto quanto Dominique se non sono Gregis, state rispettate le cela condizioni invalide, e le norme indicate in quella Costituzione apostolica. cela E chi verrà invalide ce qui se eletto passe parce non que avrà toutes les alcun normes, diritto, senza che intervenga alcuna sans dichiarazione in qu'aucune proposito. intervention Ma ou se non déclaration à ce sujet ne vogliono soit faite, trattare pubblicamente la n'importe questione quelle e domandarsi, aspettando che quelque magari chose qui va à il l'encontre prossimo de Papa, ce che qui est non dit dans la sapremo a Université questo Dominique punto se Gregis sarà invalide o le non sarà processus. legittimo, che sarà Et in peut-être que mezzo le ai prochain dubbi pape sulla sua qui legittimità. sera élu validement Papa nullus, Papa dubbius, Papa nullus. pourra prendre du bon côté ceux qui ont E questo évité che de vogliono i participer à signori un cardinali conclave dovrebbero, douteux, prima del qui conclave,
intervenire e fermare la questione e trattare. E se non altro c'è sempre una soluzione che è molto canonica, molto rispettosa, molto prudente e molto saggia. Partecipare al conclave esclusivamente le persone nominate legittimamente da Giovanni Paolo II e da Benedetto XVI, vale a dire i cardinali pre-2013. Tanto per assicurarsi che nessuno poi possa contestare la legittimità di quell'elezione. Sono certo, più che sicuro, che il futuro Papa eletto in quelle condizioni così saprà poi ricompensare a chi volontariamente si sia astenuto di entrare in quel conclave perché c'era il dubbio più che fondato, ma in modo legale, consideriamolo un dubbio sulla legittimità di Bergoglio come Papa. C'è sempre questa soluzione canonica, che è molto saggia, che è molto facile da applicare, che è molto semplice ed è molto effettiva, perché assicura a tutto il popolo cristiano che lì è stata la mano di Dio e lo Spirito Santo a guidare il cuore di coloro che devono provvedere alla Chiesa con un nuovo successore di Pietro. Devono volontariamente astenersi di entrare e di partecipare a quel conclave se questo non sarà risolto prima. In seguito, il nuovo Papa potrà decidere che cosa fare di questo testo, di questo argomento, di questa situazione, delle loro persone e delle loro nomine. Ma intanto avremo con sicurezza un Papa legittimo, che con Bergoglio non lo abbiamo avuto. Semmai almeno possiamo dubitare legittimamente di non averlo mai avuto. C'è sempre questa soluzione. Se questo non fosse sufficiente, in questi ultimi giorni hanno deciso addirittura di consentire l'ingresso superando esplicitamente il numero di 120 indicato in un modo tassativo da parte di Giovanni Paolo II come numero massimo, perché aveva confermato quanto disposto al suo tempo dal Papa Paolo VI. Per quale ragione? Perché Bergoglio nel mese di dicembre, il 7 dicembre 2024, aveva nominato altri cardinali che già superavano il numero massimo a quel momento, ma aggiunse altri cardinali e adesso sono molto di più. E hanno deciso interpretando su quale base? Su una base falsa di quello che sarebbe stata l'intenzione del presunto pontefice. Non funziona così. Mi dispiace, ma non funziona così. Benedetto XVI, volendo riformare alcuni elementi dell'Universi Dominici Gregis, anche pochi giorni prima della sua deposizione, il 22 febbraio del 2013 pubblicò un'altra Costituzione apostolica in forma di motu proprio, si chiama Normas Non Nullas, dove riformava alcuni articoli dell'Universi Dominici Gregis. Bergoglio avrebbe dovuto fare altrettanto, non l'ha fatto, perché è molto semplice. Probabilmente lui pensava di vivere altri 10 anni e che in quei 10 anni probabilmente tanti altri sarebbero morti prima di lui. Non perché quando li ha nominati voleva che tutti entrassero insieme in quel preciso istante o da lì a poco in un nuovo conclave. Da qui che i miei cari cardinali di Santa Romana Chiesa, quella vostra interpretazione non è corretta. Votre interprétation n'est pas E correcte. questo significa una violazione esplicita. Forse il segno del cielo per indicarci che in quel conclave è svolto in questo modo, lì di sicuro non ci sarà l'elezione regolarmente canonica di un autentico Papa, un vero successore dell'Apostolo San Pietro. Et qui ne nous donnera pas un pape Forse è il segno authentique, un che Dio ha véritable voluto successeur de indicarci. Saint-Pierre. C'est le signe que Dieu voulait Se vogliamo nous evitare indiquer. tanti problemi, meglio agire in modo prudenziale, perché Si vous questo voulez vous éviter des insegna la problèmes, teologia vous morale devez agir selon cattolica. la théologie morale de façon Quando prudentielle. si C'est ce ha un qu'enseigne dubbio la serio théologie su una morale materia catholique. Lorsque vous grave, avez un doute sérieux sur une è matière grave, più
c'est plus que juste de s'abstenir. Altrimenti si rischia Sinon, di vous commettere risquez de sacrilegio, commettre di un peccare sacrilège et de mortalmente, pécher di mortellement produrre pour gravissimi produire des danni effets che très non graves et avranno des poi dommages qui n'auront alors possibilità di aucune essere chance d'être riparati. réparés. Dovrebbero Vous astenersi. devriez vous abstenir. Ma se non sollevate la Si questione vous ne soulevez pas le dell'antipapato, problème de la l'antipapauté, probabilità, la la possibilità, probabilité, la il dubbio possibilité et le doute sull'antipapato di sur Bergoglio, l'antipapauté de Bergoglio, è ora di cominciare perché, il est temps de ripeto, commencer, alcuni je le dei répète. cardinali sanno e Certains sanno cardinaux molto le bene savent, ils savent com'è très la bien questione, quel sanno est e le conoscono problème. molto Ils bene connaissent i et sont très fondamenti, gli familiers avec les fondements argomenti. et les arguments. La mia opera, le mie due Mon opere travail et non mes deux sono travaux stati ne mai sont pas contestati et n'ont jamais été ufficialmente né officiellement ufficiosamente contestés, ni dalla officieusement Santa par le Sede. Saint-Siège. Non ho avuto neanche Je una n'avais sola même pas indicazione di une un seule indication probabile d'un o probable possibile ou errore. possible Quindi tornate a questi erreur. Alors argomenti, revenons non à ces perché lo abbia arguments detto parce io o que lo abbia detto je l'ai dit. l'altro, ma tornate a questi argomenti e analizzate con onestà il Revenons à ces cospetto di sujets Dio et perché analysez-les è un honnêtement, bene molto grande parce que ricordare c'est une bonne chose memento de mori. se souvenir qu'un jour vous allez Dobbiamo mourir. morire Nous devons prima o tous poi. mourir un jour, tôt ou tard. E quando moriremo Et saremo quand nous giudicati mourrons, da nous Dio. serons jugés Non par si può Dieu. sfuggire Il né n'y a alla pas morte d'échappatoire à la né al mort, giudizio di Dio. ni au jugement de E la Dieu. sentenza di Et la Dio phrase, è una la sentenza sentence de Dieu, giusta c'est une sentence e juste verace, et équitable, perché giudica con parce giustizia e que Dieu verità. juge avec justice et vérité. Non c'è appello, Il n'y a pas d'appel, non c'è possibilità di il n'y a sbaglio. aucune Il possibilité giudizio di d'erreur. Dio non è Le jugement de Dieu capriccioso. n'est pas capricieux. Prepariamoci bene per quel Préparons-nous momento bien che à prima o cela. poi arriverà. È Ce già moment viendra arrivato tôt ou per tard, c'est alcuni déjà membri arrivé della pour mafia di certains San membres de la Gallo, mafia de Saint-Gall. è già arrivato per C'est Jorge déjà Mario arrivé pour Georges et Bergoglio, Mario arriverà Bergoglio. anche per voi Et come cela arriverà viendra anche per aussi me. pour vous, comme cela Prima o viendra poi pour moi. tutti Tôt dobbiamo ou tard, nous morire e devons tous saremo mourir ognuno et nous le giudicato serons. per Nous quel che serons abbiamo jugés pour ce fatto que o nous non avons fait ou ce que detto nous o n'avons non pas fait, detto. ce que nous vous Se avons questa è dit la ou ce verità que nous bisogna n'avons pas dirla. dit. Se questa è la Si verità c'est ça bisogna la vérité, elle doit être agire dite. in Nous conformità devons ad essa, agir non en dobbiamo vergognarci della conformité verità. avec la vérité. E se Nous abbiamo n'avons pas à agito avoir honte de male la o per vérité. confusione o per Si jamais errore nous o avions per mal agi ou ignoranza par o per confusion, par debolezza erreur ou par o per ignorance dans le malvagità, passé non ou par importa, se faiblesse, abbiamo agito male peu abbiamo importe ancora ce que il nous avons tempo fait per de mal, riparare, nous avons encore le temps de abbiamo réparer. ancora il tempo Nous avons per encore le pentirci temps de e se cambiare. repentir et de changer. La vergogna di dover La confessare honte de devoir pubblicamente che ci avouer siamo publiquement que nous sbagliati sommes, durerà solo 5 minuti que nous avons mal fait ne dure que e 5 minutes. riotterremo di Et nous essere serons à abbracciati nouveau dalla verità e embrassés dalla par la giustizia vérité divina. et la justice divine. Se non lo facciamo, Si nous ne la le faisons pas, vergogna per la essere honte stati codardi d'avoir été des o lâches vigliacchi ou o des miserabili o misérables fragili o ou des deboli fragiles, durerà des per tutta faibles, l'eternità. durera toute Non l'éternité. dimentichiamoci che parliamo del N'oublions pas que nous vicario di parlons Gesù du Cristo. vicaire du Christ, Parliamo delle nous spose di parlons de Gesù Cristo l'épouse che de è la Jésus-Christ, Chiesa. qui est l'Église. Io vi esorto Je vous con tutto exhorte il mio de tout mon cuore cœur di non aver de paura, ne pas avoir di peur, avere coraggio, d'avoir le di courage, essere docili allo d'être Spirito docile au Santo. Saint-Esprit. Non dobbiamo rattristare Nous lo avons Spirito à ne Santo. pas attrister le Saint-Esprit. Apriamo le nostre Ouvrons bocche per nos rendere bouches pour testimonianza alla témoigner de la verità, vérité, perché solo la verità, car seule la la pura vérité, e la semplice pure verità ci et renderà simple liberi. vérité E il nous Signore saprà libérera. ripagare con Et le Seigneur generosità saura a chi rendre abbia avec reso générosité testimonianza à alla qui a rendu verità témoignage à la in questo vérité tempo di grande en cette période de confusione, grande miseria, confusion, tenebre, de misère inganni. et de ténèbres, Non de tromperie. consentiamo al Ne demonio laissons pas di le diable vincere nous in attaquer questa et gagner dans battaglia. cette bataille. Io, con Moi tanti et altri beaucoup che sono a d'autres fianco a me, qui sont à mes côtés, preghiamo e preghiamo nous prions pour insistentemente, vous, particolarmente in questi giorni, avec tanto insistance, en per voi. particulier dans E ces so jours-ci. di tanta Tant altra de gente choses in pour vous, tutto il mondo, in ogni angolo tant del d'autres mondo che personnes à prega per travers le voi, monde, dans chaque ma coin du non per monde, nous prions fare pour vous, altre mais miserie, pas pour faire d'autres bensì per misères, rendere mais plutôt testimonianza pour alla verità témoigner de la e vérité per et risollevare pour il cuore élever e les l'animo cœurs dei et les cristiani, âmes des dei chrétiens cattolici, di catholiques, coloro che sono stati de ceux redenti qui ont dal été sangue del rachetés Figlio di par le Dio. sang du Fils de Dieu. Invoco l'assistenza di J'invoque Maria l'aide de Santissima, del suo Marie très immacolato sainte, cuore de son che cœur ha già immaculé, vinto, perché la qui a sua déjà gagné vittoria, parce que sa quella victoire,
est celle du cœur immaculé de Marie, qu'elle soit aussi bénéfique et fructueuse, vivante, efficace et opérant en chacun de vous. Que Notre-Dame vous aide, que Notre-Dame vous protège et que la Madone vous guide vers toute la vérité. Ainsi soit-il.